Sei stata ostacolata dalla tua bellezza Non lo dirò mai più E adesso ti lascio nelle mani della nostra Geppi Cucciari Acrobatico E fantasioso Troppo difficile, io sono una ragazza più semplice Aspetta, però Melissa ci può aiutare Non sono i nodi che stai legato Manca Manca Lei c'ha tutto Quando inizi a fare il pupo siciliano Il sondaggio è con Isabella Ferrari State lì Brutte d'Italia Adesso sarò anche un po' noiosa No, no, no E' uscito sì Che vuoi fare? De Sica e Boldi Via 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 De Sica No, scusate che in regia Il tuo è molto bello Il tuo era tra l'altro molto divertente Sì E quindi non c'è motivo per dire tutto Ragazzi è un ragazza incredibile Vabbè Senti A parte tutto però Io so che per fare quella scena Lo so ne avete parlato Riparlate Però tu ti sei dovuta bere della vodka Due cinepanettoni Non uno In realtà questo esce un po' prima di Natale Sì Però Sì Quindi diciamo che Adesso vi sapete una piega Cioè Abbiamo cominciato Con una battuta Che si è poi Cinepanettoni Cinepanettoni Sì Sì Di con maronna mia Come sua amica E mi sembrava veramente una stanza Cioè tu eri l'amica scrocco L'amica scrocco totale Che lei mi dava i soldini Andavo nei mercati A prendere delle cose Insomma E poi quando quindi Arrivavamo in queste stanze Meravigliose Lei diceva Sono incontento? Molto Ah ecco Ecco Allora io tra l'altro Ho il trailer E' ero bravissimi Regia No Ma hanno sbagliato veramente Hanno sbagliato veramente E che cosa Sì Subito appena si sposano Come entro si prendono mazzate Si levano i pensieri Eh E mi piace Risa tanto Ma non è vero Sì So che la imiti Ma poi non è vero No Dai Ma non è vero No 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 Un pochino Guarda che Già sta entrando nella parte qua Un po' Amore A questa età è meglio salvare il culo della faccia Vedi Miami Le bae Ma sono sentita Ma Sì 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 Quindi Cielo Cielo Stai ferma Dove hai messo il microfono intanto? Brava Sta bene lì Allora No è schiena sapete So che adoro il Natale Che per te il 24 dicembre è proprio Una scena Bevo vodka Spesso Va bene L'attrice ubriacona abbiamo Io l'ho dimenticato Assolutamente Assolutamente Non metto il suo giro Adesso è uscito in Libia Hanno tradotto naturalmente il titolo Chaos Calmo Con Bunga Bunga A proposito Sei mica il maschile di Orchidea Non dirlo Non dirlo Che ho detto L'idea ha vinto per questo motivo qua Poi può fare dispiacere a chi A chi scrive Ma danno la sensazione di non essere confezionati Invece sono confezionati Non credo mi capiterà mai No È difficile? Beh non è più difficile di farne altre Bisogna proprio conquistare una sorta di calma E come si fa? Eh? A parte la vodka intendo A parte la vodka? Non lo so Mi piace molto recitare Quindi non riesco a Ci vado al di là del fatto Chi è il protagonista Qual è la scena Ma è un'attrice straordinaria È Ornella Vanoni È una cantante straordinaria Ma questa è Ornella Vanoni? Non è la Kidman? Non possiamo commentare Eh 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 Questo ha detto No che è Ornella Vanoni È Ornella Vanoni Sì È Ornella Vanoni Eh però A proposito di Di cinema Di cinema bello Noi abbiamo un'attrice che È straordinaria Perché passa da Ruoli drammatici A comici Così È tutto uguale Ma perché? Non lo so Sarà che io ho le rughe D'espressione Quando sono nata Per cui ormai Ci ho fatto il callo Ah tu sei nata così? Sì Ciaccata Però che può fare Però anche così Anzi per niente conosciuto Quindi tu non hai mai Diciamo No a me non mi è successo Non ti è mai successo Però insomma Giravati con Tom Cruise No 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 Non ce l'hai? No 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 Dai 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 Eh no mentimi Dai Mentimi Notimi Sì